Da Olbia a Terralba, altro centro colpito dall'alluvione, ma per parlare di solidarietà che è arrivata sotto forma di un carico di giocattoli che a un mese e mezzo dalla tragedia regalano adesso un sorriso ai bambini delle scuole. Il servizio di Marco Lai. Greta aveva perso i giocattoli nell'alluvione. Tutti i giocattoli. Anche Giada, la sorellina. Cosa hai ricevuto? Pattino a rotelle. Era quello che desideravi? Sì. Un sorriso per i più piccoli che hanno vissuto il dramma dell'alluvione. Gli aiuti continuano ad arrivare anche da oltremare. I volontari della Banca del Giocattolo e dell'Associazione Culturale Sunuraghe hanno organizzato da Biella una spedizione di giocattoli, tappe nelle scuole a Olbia, Terralba e Solarussa. Questi giocattoli chi li ha donati? I bambini biellesi, 79 comuni della provincia di Biella hanno attivato gli sportelli sia presso le filiali della Biverbanca sia attraverso gli assessori delle politiche sociali o nelle Proloco, nelle sedi degli Alpini o addirittura nelle segreterie degli stessi municipi. Siamo nati perché non esiste che un bambino non abbia un dono per Natale. La solidarietà è scattata subito dopo l'alluvione con la voglia di dare un contributo, ognuno secondo le proprie possibilità. Ad attivarsi sono stati anche tanti giovani. I ragazzi nati fuori dalla Sardegna sono quelli che per prima hanno colto i segnali di urgenza e sono offerti per fare delle iniziative. Elia, cosa hai ricevuto? Dei soldatini con un carro armato. Contento? Molto. Che ne farai adesso? Quando sarò a casa mi metterò a giocare.